Credo insomma che la problematica della Romea sia una problematica sentita da tutti, sicuramente la messa in sicurezza in sede dalla quale non si può prescindere, quindi ANAS deve finire gli interventi che ha già nel contratto di programma, ma sicuramente serviranno altre risorse, però considerando i volumi di traffico che ci sono sulla Romea, una messa in sicurezza in sede sarà sempre insufficiente per poter offrire livelli di servizio adeguati ai flussi di traffico. Parliamo di un 20% di mezzi pesanti, abbiamo parlato per tanti anni di variante alla Romea, io con oggi vorrei fissare il punto zero su quella che può essere la variante alla Romea, quindi ripartire consapevole del fatto che c'è un project in corso, però insomma discuteremo con il Ministero come gestire la situazione, però è un problema che va assolutamente affrontato. Va affrontato con una visione a 360 gradi, tenendo conto di tutte le necessità del territorio, dei fabbisogni, ma anche degli eventuali investimenti infrastrutturali che vengono fatti, che sono programmati o che il territorio richiede. Previsioni di spesa, quanto costerebbe? Allora, guardate, quando c'era il ministro De Micheli, che con il ministro De Micheli avevamo fatto delle riunioni perché era intenzionata a metterlo dentro nel PNRR come unico investimento stradale finanziato con le risorse del PNRR, avevamo fatto una valutazione su una variante non a pedaggio ed erano sostanzialmente usciti comunque i costi del project, perché con l'adeguamento prezzi eccetera eravamo intorno ai 4 miliardi e parliamo ovviamente della variante da Ravenna a Mestre, quindi che interessa le due regioni. Considerando che con quanto è successo negli ultimi 2 anni c'è stato un incremento dei costi dei materiali del 50%, non escludo insomma che parliamo di un'opera che si aggira intorno ai 6 miliardi. Ma il progetto resta compreso nel finanziamento del PNRR? No, allora la De Micheli aveva tentato di inserirlo nei finanziamenti PNRR, ma l'Europa aveva detto di no. Però in quel momento, in quell'occasione avevamo fatto con ANAS le valutazioni sui costi. Poi l'Europa disse no, nessuna nuova strada viene finanziata col PNRR e quindi la questione di fatto era stata abbandonata. Quindi quei soldi li deve trovare lo Stato italiano? Sì, è una variante alla statale e quindi oggi la riunione di oggi serve per condividere la necessità e porre al governo la questione della Romea, che rimane la strada più pericolosa d'Italia se non d'Europa, e chiedere al governo di iniziare a studiare una soluzione insieme al territorio, ma il territorio deve essere favorevole, perché se io chiedo al governo di intervenire su una variante e poi quando si parla della variante, scusatemi, però televisioni e giornali danno voce solo ai comitati del no, cioè il governo mi dice ma scusa, ma tu mi poni la richiesta che il territorio non la vuole. Oggi per me era importante condividere la necessità e quindi avere la serenità e la tranquillità che se pongo la questione al governo ci sarà un comitato del sì, un partito del sì a favore della messa in sicurezza definitiva della Romea, che, ripeto, non vuol dire rinunciare alla messa in sicurezza in sede, quella va avanti. Presidente, alla luce dei vari decreti che ci sono stati, dei vari passaggi di gestione, il tratto tristemente della strada del Cavalcavia è competenza del Comune, c'entra Veneto Strade, ci fa chiarezza? Allora, da quello che so io, Veneto Strade non c'entra nulla. Ho visto degli articoli di giornale dove insomma, si faranno tutte le verifiche, però insomma, credo che il cantiere in corso sul ponte per la messa in sicurezza del ponte, se non fosse stata competenza del Comune non ci sarebbe stata, quindi c'è già la presenza del cantiere, sancisce e dichiara la competenza, però poi insomma Veneto Strade o se il Comune ha dei dubbi insomma faranno tutte le verifiche con Veneto Strade. Dal punto di vista del partito del sì, i comitati del no, i comitati ambientalisti storici non hanno qualche argomento comunque ragionevole dalla loro parte? Più traffico, più inquinamento, consumo del suolo. Quindi vanno bene le morti? Cioè, scusate, no, giusto, questi termini, certo, cioè stiamo parlando, cioè non stiamo parlando di una strada che ogni tanto fa un incidente, stiamo parlando della strada più pericolosa d'Italia. Poi le infrastrutture si possono anche progettare nel modo meno impattante possibile. Credo che
dire va bene la Romea, non possiamo pensare ad una soluzione alternativa perché a priori la consideriamo un intervento impattante, io credo che i comitati ambientalisti, che non è detto poi che siano per forza comitati del no, ok? Cioè io credo che i comitati ambientalisti nel momento in cui si parlerà di un progetto, di un tracciato, avremmo qualcosa in mano, potranno dare il loro contributo, perché guardate che io chi fa le osservazioni lo considero sempre un'occasione per migliorare quello che si sta facendo, quindi loro potranno dare il loro contributo, adesso siamo a punto zero, quindi non c'è un'osservazione da fare ad un tracciato, faranno le loro osservazioni e verranno sicuramente, insomma io sono dell'idea che il territorio va ascoltato e tutti i buoni suggerimenti vanno tradotti in interventi concreti, insomma io non sono così negativa.